Intorno agli anni 85-86, 1985-1986, questa poesia fa parte di un poemetto, quindi questo è il canto di un poemetto che si intitola Lape Regina. Ci cala sul ramo come farò a udire da qui parole sommesse, io che canto non per me non per gli altri, io che colgo le folate di vento e lego vento al vento, come udirò il taccheggiare sparso, l'affanno produttivo, io che non taglio legna, che vita non sacrifico, come udirò progetti di bilancio, io che inciampo e arrossisco, se occhi di donna, di donna filtrati, sole filtrato tra i rami mi dice il tempo delle piogge passate.